Il bruxismo è caratterizzato da movimenti di serramento e digrignamento degli elementi dentali. A lungo andare può creare dei danni ai denti con l'usura delle superfici, alle gengive con le recessioni e dolori muscolari a livello della faccia ma anche della cervicale, oltre che a mal di testa e cefalee. Ovviamente questi sintomi possono a lungo andare essere invalidanti per la vita quotidiana. Per bruxismo statico andiamo a definire un movimento di serramento, di contrazione della muscolatura ed è un movimento consapevole che avviene durante l'arco della giornata, soprattutto in momenti di forte stress. Mentre il bruxismo dinamico significa il digrignamento, quindi quando vado a strofinare le arcate superiori con quella inferiore e viceversa, ed è involontario e avviene soprattutto durante la notte. In questo caso se ne accorge più che altro il partner con cui dormiamo. Le cause possono essere diverse, fra quelle più comuni abbiamo stati di ansia e di stress, abusi di farmaci antidepressivi, problemi psicologici, carenze nutrizionali ma anche da malocclusioni. Se soffri di bruxismo il consiglio è quello di rivolgersi a un professionista dentale, vale a dire un odontoiatra, che potrà fare una diagnosi più accurata e indirizzarti sull'utilizzo di un bite notturno.